Ma salve a tutti ragazzi e benvenuti a tutti quanti su questo nuovissimo video di Rocket League Eh sì ragazzi, Rocket League Devo farvi però questa volta una piccola premessa quindi ho bisogno della vostra massima attenzione, grazie mille Come sapete gioco da Rocket League da veramente poco tempo, per esattezza gioco da 13 giorni, quindi neanche due settimane Io stessa vi rendo conto di non essere una pro player o essere fortissima o eccezionale o bla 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 Insomma lo so io stessa Ma per chi mi conosce da veramente tanto tempo, quindi soprando da 3 anni da quando stream e faccio video su YouTube Sapete benissimo che sono una persona molto competitiva e che quando mi prefisso un obiettivo cerco sempre di raggiungerlo Perché è proprio nel mio sangue quello di competere ed essere forte e prestare sempre molto molto bene nei videogiochi Ovviamente in questo caso giocando da neanche due settimane, quindi non avendo tanta esperienza È normale che ancora non possa essere chissà che cosa Ma per giocare da così poco tempo sinceramente mi ritengo molto soddisfatta dell'abilità che ho ottenuto Con i miei allenamenti e le giocate che ho fatto su Rocket League fino ad oggi Ma comunque, queste partite che andate a vedere sono delle partite molto molto interessanti Perché ho fatto davvero tanti gol, tanti tanti bei astis, belle parate Infatti ero sempre prima Quindi sì ragazzi, spero che queste partite vi possano piacere Secondo me sono delle partite molto molto interessanti In questo caso appunto il rank è il platino perché è il rank che insomma abbiamo raggiunto dopo 10 giorni Inoltre vi ricordo che mi trovate in live streaming su Twitch tutti i giorni dalle 12 del mattino ragazzi Quindi passate a salutarmi, passate a salutarmi per vedere anche del gameplay di Fortnite e Rocket League Cioè non potete mancare, link in descrizione del mio canale Twitch Inoltre vi ricordo di utilizzare anche il codice creatore Croatomist, il mio ID Ma adesso non perdiamoci in chiacchiere e godetevi queste fantastiche partite E fatemi sapere qui sotto nei commenti cosa ne pensate Una buona visione, una buona visione ragazzi Vai Non ho parole, ok Ok Attenzione barca Ci pezzo In generale uso l'octane Però mi sto trovando molto bene anche con questa macchina Inizio le live tutti i giorni a mezzogiorno E per In No, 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 no Mamma mia Comunque parevi proprio bene le palle No, ho sbagliato Ma serio L'angolo, l'angolo di tiro ragazzi Andavanti Lascia me, lascia me Io volevo fare una cosa carina Di andare di volente e palleggiarla E questo che ha fatto è tutto lui Guardalo Arrivava a 300 ieri per l'aria Cioè io volevo fare una cosa figa Ho detto vabbè gli faccio fare gol Tanto ormai Qual è il problema? Non ho busto Farala Ottimo Che è tua No No? È gol Non credo Questo è affattato gol Ok Ar Ar Anche lei sta a Martina che farà Ma dove cavolo vai? Mi hai deluso Non ho parole Ehm I don't have words Vado io? Quanti chilometri? Due Mannaggia Dai Svigli sudato Quanto Va bene Va bene Va bene Ti vedo un po' deconcentrato Dai Tira Cazzo Dai vinciamo sto game Svigli sudato domani Eppure gol Eppure gol Rivediamolo Beppe Tutta lenta lenta io Tutta nel chilling fra Io non ho parole Vai Sì ma tutta fortuna E ricordiamo a tutti quanti Come si chiama Ork Ork Ma ork Ma non fate Basta Ci abbiamo vinto We are in the city Basta Basta Vai Andiamo quanti gol Ha fatto Barca Ah Siamo in carriola Quattro gol E due parate Siamo nella carriolina Attenzione Mia Quando mi vieni Su quel boost limit Hai proprio fastidio Ti giuro Palo Mannaggia Bu Meno male Lasciamela Va bene Dai dai Non fai gol Cioè basta Ho zero boost E hai messo una palla Veramente orribile Barca Veramente orribile Qui dovevi fermarti prima XD Barca regale Goal Vabbè Qua proprio Ha messo pure lui No peccato Ma perché Non ti ho visto Di spingere le persone Ho provato a pinciare Ho provato Se non fai corsa è scarso Ti volevo lasciare gol Pensavo ad alzine in parte Ma Se Dai Le scusanti Del 14-15 Meno male Questo già stava scrivendo Che parata Che parata Mamma mia Bada Barca Bada Che parata Mi chiamano Higuain Higuain Non fare le palle Che parata Allora sei tu Higuain Che parata Tu qua rogato Oh no Segnano Non segnano Ci sta Martina Te la meriti Tolta Barca Eh barca Mi pare la waller A me pare Tendi il boost Non mi serve No Io ho risignato Però me l'hai tolto No non l'avresti segnato Guardiamo ora di play Sì Ha ritratato Molto più Meglio E non si vede Ma è così Non sono d'accordo Tu va Ma è tua Oh Tu davanti Mia Si è presa il turbo E non potevo pararla No Non l'avessi No Perché poi si No Vabbè Te la giuro sul pandoro Di Gino Massari Dai dobbiamo fare un gol Barca Eh io ci ho provato Ma eh Dalmeno non lo dobbiamo farne Andiamo nel chilling Vai in Vai in Vai in Sì Sì Saves the game Meno male Dobbiamo vincerlo questo Dai Dai Un bellissimo game Ti prego Infatti Non è solo per l'Ezza Che ha scritto No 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 Eds Minca Di Tino Minca Ma questo Tino Non lo farebbe nemmeno Pablo Escobar No Mi hai superato con i punti Con sto gol No Tilton No no Tu mi hai superato Tu mi hai superato No io ero già prima di te Però mi sa che il gol Guodo Eh ho fatto tante parate Sto game Vabbè Per quanto? Non lo so Dimmi tu Quanto sei brutto con questo octane Comunque Mi pare la wallera Te lo giuro Il campo è diverso E ma perché con la dominos è meglio? Perché ti ridallera la fascia Quando ti occhi veloce Qua trend Sui muri Va sempre in porta Segnano Ok Non segnano Cioè io Mannaggia Sick Gui Non ce la potevo fare Mi sa Cioè non penso che Potevo pararla Si intende anche tipo Fortissimo Tipo You are sick Tipo sei fortissimo E' forte sto samurai Siamo in barca We are in Let's go Sembra Se fa delle cose molto particolari Sembra ma non è così Va bene scusami Cato Devo fare una cosa fatta meglio Ce l'ho io Tranquillo Non è da male Oh no sapevo che aveva tirato Era proprio confidence Di questa cosa Mamma mia come l'ho beccato L'hai visto? Si sta bene Mamma mia Che fake che gli ho fatto Raga Guarda là Guarda Eh O lei Vivo rubella Vado io Tu Hanno abbandonato? Vedremo L'hanno abbandonato Eh si va a vincere ragazzi Volevo essere Divisione 4 Mi ha derancato di un uovo Hai visto? Let's go Oh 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 oh